Amici bellini, è un po' tardi, però voi magari vi state vedendo questo video che è già finita la partita tra Paris Saint-Germain e Liverpool. Io mi sono visto nel frattempo l'Inter, poi sono uscite delle cose che insomma mi arrivano richieste in privato di commenti al riguardo. Io avevo promesso di non parlare più del centro sportivo finché non vedo la famosa prima pietra, però parliamo. Allora, io do velocemente il benvenuto ad Antonio De Luca, a tutti i nuovi iscritti, e vi ringrazio perché non sono pochi gli eroi che hanno visto ieri il video di ieri, e quindi lasciando il like mi date sempre soddisfazione, perché sappiate in confidenza che quando non esce un video al giorno io mi sento in colpa. È proprio una questione, dice non ha fatto video, e qualcuno magari, perché ci sono cose piccole magari che non portano a dei cambiamenti epocali sul Napoli, però io mi sento il dovere quasi psicologico di parlare. Allora, sul piatto c'era stato ieri, non ne avevo nemmeno parlato, interessamento per l'Arsenal da parte dell'Arsenal per Osimhen, uguale. L'Arsenal fa 7 gol in Champions League proprio come a dire non ci serve, eccetera eccetera. Non so quanti gliene mancavano, ma è un record assoluto in trasferta, 7 gol in questa fase di Champions League. Oggi invece l'Inter passa col Feyenoord, Zielinski sbaglia un rigore che avrebbe potuto portarli sul 3-0 e affrontare poi il ritorno anche forse con più tranquillità. Però insomma un Inter che ha provato bastoni esterno perché le difficoltà che hanno, insomma le coppe che ti cubano i punti. Andiamo. Dopodiché il discorso Kvara diventa interessante anche a livello di titolo, perché oggi c'è Paris Saint-Germain Liverpool e oggi se ne esce di marzo con la storia che il Liverpool avrebbe offerto 100 milioni al Napoli per Kvara, offrendo di lasciarlo poi al Napoli in prestito per tutto l'anno e poi se ne va. Vi devo commentare questa cosa. Secondo me continuano a raccontarci balle, perché mi sembrano operazioni un po' fantasiose. Tu lasci un giocatore, lo paghi già interamente, poi un giocatore che magari non è un portiere, qualcuno mi ha detto tipo Mamardashvili, ma non è un portiere, è un giocatore di movimento che prende mazzate tutto l'anno, è un rischio grosso, si può far male. Poi c'è il solito retropensiero che il tifoso ha sempre, è una cosa prettamente insomma italiana, ma con quale testa gioca, si tira la gamba, l'abbiamo fatto anche con Insigne questo discorso qua, e io credo anche che quando tu ti tiri la gamba ti fai male di più, e quando vai forte che c'hai meno rischio di infortunio, quindi devi giocare sempre al massimo. Però il retropensiero, le cose che fai, tu già sai di essere del Liverpool, poi giochi al massimo delle tue possibilità con la squadra che non è più la tua squadra. Si parla spesso dei prestiti, no? Il Milan si prende Joao Felix che fa? Gioca al massimo per rilanciarsi. Il Milan gli sta dando una mano a chi poi se lo va a riprendere, come noi fondamentalmente con Okafor, perché penso che Okafor, se lo recuperiamo alla grave, 25 milioni sono assai. Quindi una serie di operazioni, queste qua col prestito che poi ti porta al diritto o all'obbligo, sono operazioni interessanti ma che vanno valutate. Sul piatto c'è anche che Mazzocchi potrebbe rientrare tra quelli là indisponibili, potrebbe ritornare disponibile per la partita con la Fiorentina dove è stato designato il signor Piccione come arbitro. C'è Schiffi all'aiuto VAR e il VAR è meraviglioso tutto questo. Ma voi volete parlare del centro sportivo? Aspettate un attimo, stiamoci un attimo, perché qua mi stanno arrivando le notizie, stanno nel gruppo Telegram e le notizie arrivano prima. Sindaco Castelvolturno: diffidate dal gossip che si crea intorno alla questione centro sportivo. Mattias, ti chiedo un saluto per tutti i tifosi del Napoli. No, mando un saluto grande a tutti i tifosi, grazie per il supporto de sempre, e bueno, dobbiamo continuare a lavorare con umiltà e lavoro, e niente, vediamo dove arriviamo alla fine. Come comune di Castelvolturno abbiamo avuto anche delle altre interlocuzioni. Sul tavolo del Napoli del presidente ci sono le nostre proposte e quelle di altri privati. Ci sono delle trattative con altri privati? Sì, assolutamente. La società sta valutando le condizioni migliori. L'amministrazione comunale si sta impegnando
che il Napoli resti a Castelvolturno, aspettiamo la decisione della società. Centro sportivo pronto nella primavera 2026? La volontà è quella, anche perché lo scenario è davvero plausibile. Il nostro ruolo è quello di agevolare e sostenere le iniziative imprenditoriali. Tale operazione è fondamentale per il nostro territorio. Il presidente ha dei contatti diretti con tutti i profili interessati. Basta strumentalizzazioni, basta lo sciacallaggio. Questo centro sportivo per il Napoli sarà lustro sia per il territorio che per la società stessa. Che ha sbagliato il rigore, così tiene aperta la qualificazione e costringe Simone Inzaghi, titolari anche la setti più grande napoletano, di se mo, capito, se rischi che si disperava, continua ad arrivarmi in privato quella cosa là, che si è disperato così. Vabbè, il problema è questo. Allora, stanno arrivando da caffè Calcio Napoli 24, tutta una serie anche di immagini, c'erano anche immagini dello stadio che doveva essere l'immagine, lo stadio della primavera, insomma si parla di 12 campi, si è parlato di un De Laurentiis che vuole pagare tipo, non ho capito, 8 al letto, insomma ho fatto duetti, lascio all'ettaro, insomma la piana, ok? Terreno da 200 ai 300 mila metri quadri. L'idea, oltre al centro sportivo, anche strutture che fa vivere la Casa Napoli, il museo, vabbè, il centro commerciale, vabbè, poi il golf, perché quelli voglio dire, vabbè. Le trattative procedono tra le parti, ma delle notizie in nostro possesso De Laurentiis è vicino alla fumata bianca per una cifra vicina ai 5 milioni di euro complessivi per l'acquisto dei soli terreni, mentre per le strutture, prese piscine, palestre e 12 campi, il costo oscillerebbe tra i 10 e i 13 milioni per una cifra complessiva di 18 milioni di euro. 18 milioni di euro mi pare che abbiamo pagato Simeone. Penso che non ci compri la metà di Lucca oggi a 18 milioni di euro. Insomma, costa di più Okafor se te lo vuoi andare a prendere. E onestamente io non so, perché non è il mio campo, quindi non mi permetto di dire una cifra impossibile, non ha senso. L'unica riflessione è questa qua. Questo è il costo del Viola Park, 119 milioni di euro, a cui si sommano altri 3 milioni per la realizzazione del parcheggio temporaneo, cioè per fare il parcheggio temporaneo 3 milioni. Il Napoli fa tutto il centro sportivo, compreso di museo, i 12 campi e le cose, per 18 milioni. Mi risulta un grande affare. Va benissimo, noi vogliamo risparmiare, mica vogliamo che quello spenda per forza dei soldi. Va benissimo. Ma se questi sono i costi, ma tu veramente non potevi farlo prima? Cioè, la mia unica riflessione è: se i costi sono questi, sono 20 anni che ne stiamo parlando, perché da quando si è insediato, poi 10 anni fa Benitez, poi veramente tu 18 milioni e un giocatore che magari tu punti su un giocatore e non ti funziona, e puoi ritrovarti una struttura di proprietà dei terreni e le cose. Caspita, che colpo! Permettetemi di essere un attimino la fumata bianca. Quante volte? Ma quelli stanno dicendo la fumata bianca. Quante volte hanno detto questa volta è fatta, e ci hanno fatto i nomi delle varie location diverse qua e là. Lo sapete quante volte? Lo sapete se avete visto il mio video che ho fatto un paio di settimane fa. Vi rimando a quello, link in descrizione se vi volete divertire. Ho preso tutte le volte che a fine anno il Napoli ha detto è fatta per il centro sportivo, oppure che hanno cambiato idea, no, andiamo di qua, no, rinnoviamo con Castelvolturno, no, andiamo ai Kennedy, no, andiamo a Caserta, perché poi si interlacciano le cose anche con lo stadio di proprietà. Non vi posso, vi chiedo scusa, ma non ho un'opinione al riguardo, non posso avere un'opinione al riguardo finché non vedo i lavori. Devo vedere le ruspe, devo vedere Edo col cappellino, quello là antinfortunistica. Quando vedo Edo in quel modo, allora noi diciamo il prezzo è stato buono, potevi farlo prima, è una cosa inutile, è meglio rimanere in fitto. Tutte queste considerazioni, commenti al riguardo possono venire solo dopo, quindi chiedo scusa a quelli che mi stanno chiedendo insistentemente di commentare la notizia. Non c'è una notizia, sono indiscrezioni, sono fumate, sono varie fumate, e potrebbe essere una fumata anche quella che dice Di Marzio per quanto riguarda i 100 milioni al Liverpool, perché poi a quel punto tu devi dire sì, Conte deve dire sì, lo voglio trattenere, trattenitelo un anno e poi ti compri quello che vuoi tu per 100 milioni, quindi non può. Qualcuno ci racconta balle.
qualcuno ci racconta balle e io ho difficoltà a commentarle le balle, perché se partiamo da un presupposto è successo questo, ne siamo sicuri, benissimo, allora io la devo commentare. Ma visto che io non sono sicuro e non mi sento sicuro di quello che ci raccontano, perché ce le raccontano sempre, vado in difficoltà. E quindi vi dovrei dare un commento, un'opinione. Se è successo questo, allora questa è la mia opinione. Invece se non è successo quell'altro. E poi le sfumature? Le sfumature dove le mettiamo? Di conseguenza mi guardo un attimo la partita di Kvara. Kvara sta facendo il devasto. Kvara sta facendo cose devastanti. Ha fatto un gol che col sinistro, il tacchetto, l'arbitro è Massa, Konaté doveva essere espulso minimo su Barcolao, devi dare il rigore, io continuo a vedere un attimo. E magari lascio un commento scritto come primo commento rispetto a questo video, che se poi il video lo posto a mezzanotte, buonanotte sognatori, YouTube mi dice la tua audience sta dormendo, di conseguenza andiamoci calmi. Da New York, Valerio Fluido è tutto, come se non vi avessi detto niente, lasciate il like così, a prescindere.